Verso all'infinito e oltre Comunque prima mi hai tirato due volte la telecamera in faccia Eh vabbè amore Così no era giusto per ricordartelo Se no come facevo a girarmi E non ti giravi Ma mi hai detto guarda e io mi sono girata Ma che montagne alte Bellissimo Guarda qua che pianurona che c'è poi Mi sembra di essere in spirit cavallo selvaggio Vai vai davanti tu Tanto tutta dritta la strada Così ti sorpasso quando meno te lo aspetti Oh c***o Tutta dritta No tutta dritta nel senso che non ci sono deviazioni Non tutta dritta nel senso che era tutta dritta Guarda lo zio Fester lì che c'ha il parapendio Ma cosa fa vuole atterrare sulla strada Guarda che fico Poi il drone è pericoloso guarda lì Ma ci sono pazzi Beh lo dice anche di me che faccio le immersioni Sì Ma già con la moto è rischioso E infatti ti piace per quello Eh ma cose estreme Troppo no Cioè che sia in alto nell'aria o in basso nell'acqua Ah no devo stare sulla terra Terra la montagna Sarfasso Manca ho messo fuori la gamba per dirmi grazie che ti ho fatto passare Bella la strada sotto Ci hanno dei cuori Wow ha detto i cuoricini Ma al posto delle linee tratteggiate hanno fatto i cuori Beh è la cosa nuova nera Manca in 5 km Entra all'interno fortissimo Ma dove sei? Eh non ce la fa perché ho aspettato Ne approfitta sul misto Ahia ha preso una goccia Brrrr Porca vacca Adesso dimmi che non è freddo Sì ho freddo Ah ecco Sarà questa la cima? No manca 850 metri Porca vacca che freddo Superami Ah che pronto Ah